Passano le generazioni Non temete madre, saprò badare a me stesso Passano gli affetti Dormirò nei cantieri Tu hai deciso di prenderlo sotto la tua protezione Passano gli amori Che bruciano l'anima Devi dimenticarti di Dolce Non puoi sposarti con Saul Scappiamo Potrei passare attraverso ogni sofferenza nella vita Se questo mi portasse a ritrovarti Ma l'odio resta sempre scolpito nella roccia Hai causato la rovina della mia famiglia Il seguito della Cattedrale del Mare Gli Eredi della Terra Prima assoluta da domenica in prima serata Canale 5